c'è un fatto che risale al 19, 20, 25 e 26, 27 luglio 52 e in misura minore il 2 e il 3 agosto del 52, quando di nuovo lo spazio aereo del Campidoglio e della Casa Bianca, spazio aereo più protetto al mondo, fu sorvolato dai dischi volanti. In quel caso fecero partire i caccia, perché siamo nel 52, e vi furono ampi reportage giornalistici, vedete, questo è il Washington Post del 28 luglio del 52. Dice: un piatto, saucer, un piatto UFO ha superato in velocità un jet, rivela un pilota. Le accelerazioni degli UFO andavano da 160-500 km/h a 10.000 in pochissimi secondi, sviluppando delle forze G, quindi forze controgravitazionali, impossibili da tollerare per qualsiasi pilota. In quest'articolo del 29 luglio, l'Herald News, si leggono due titoli di grande interesse. Il più grande dice: ai jet è stato detto di abbattere i dischi, quindi in questo caso si parla proprio di dischi volanti, non di droni. Poi tecnicamente è corretto perché esistono droni extraterrestri senza pilota, quindi non è che hanno mentito nel caso di adesso. Hanno detto la verità, ma non hanno detto di chi sono questi droni. E quindi dice, ai jet è stato detto di buttare giù, di abbattere i dischi volanti, ma non ci sono riusciti. L'Air Force è perplessa, ma non è più scettica, cioè crede agli UFO. Siccome i sorvoli furono talmente importanti che ci fu enorme paura nella popolazione e quindi la stampa riportò tutti questi fatti e a quel punto il Pentagono fu costretto a intervenire. E quello che parlò in una conferenza stampa il 29 luglio del 52 fu il generale John Samford, che era il capo dei servizi segreti dell'aviazione militare americana, John Alexander Samford. Fu fatta una conferenza stampa al Pentagono e qui sentiamo cosa dice Samford. Sono qui per discutere dei cosiddetti dischi volanti. L'interesse dell'aeronautica in questo problema è dovuto al nostro sentimento di obbligo nell'identificare, analizzare, al meglio delle nostre capacità, qualsiasi cosa nell'aria che possa essere potenzialmente un pericolo o una minaccia per gli USA. Per ottemperare a questo obbligo, dal 1947, abbiamo ricevuto ed analizzato tra 1.000 e 2.000 rapporti che ci sono giunti dalle fonti più diverse. Di questa grande mole di rapporti siamo stati in grado di spiegarne adeguatamente la maggior parte di essi, spiegarli in maniera soddisfacente per quanto ci riguarda. Siamo stati in grado di spiegarli come falsi, come velivoli amici erroneamente identificati, come fenomeni meteorologici o elettronici, o come aberrazioni della luce. Tuttavia c'è stata una certa percentuale di questa massa di rapporti che sono stati fatti da osservatori credibili riguardo cose relativamente incredibili. Ed è questo gruppo di osservazioni che in questo momento stiamo cercando di risolvere. La nostra difficoltà fondamentale nel trattare questi è che non ci sono misurazioni di essi che ci permettono di metterli in relazione a qualsiasi modello, che sarebbe efficace per una deliberata sorta di analisi ad hoc, per intraprendere il passo successivo. Ad oggi siamo giunti solo ad una ferma conclusione riguardo questa percentuale rimanente, ed è che questa situazione non contiene nessun proposito o ragione fondata che possiamo relazionare ad una qualunque concepibile minaccia contro gli Stati Uniti. Possiamo dire che gli avvistamenti recenti non sono collegati in nessun modo ad alcuno sviluppo segreto da parte di nessuna agenzia degli Stati Uniti. Quindi John Samford dice la verità. Soprattutto dice, tuttavia c'è stata una certa percentuale di questi rapporti che sono stati fatti da osservatori credibili riguardo cose relativamente incredibili. Ed è questo gruppo di osservazioni
incredibili ma credibili grazie ai testimoni che in questo momento stiamo cercando di risolvere. È ovvio che per Sanford gli osservatori credibili sono i piloti dei caccia che hanno cercato di abbattere gli UFO, di seguirli e non ci sono riusciti. Considerate che i caccia Sabre, sono questi che si levarono in volo, raggiungevano 946 km l'ora perché i primi aerei supersonici verranno dati all'esercito 2 anni dopo, nel 1954. Quindi lo sanno benissimo che gli UFO non li possono abbattere. Infatti quando io entrai nella base militare russa nel 1994, il comandante della base atomica ci disse se gli tiravamo coriandoli o caramelle era uguale, perché gli abbiamo sparato con tutto quello che avevamo nella base, che era gigantesca, ma erano invulnerabili e quindi abbiamo paura. Sto chiudendo. Vediamo 3 filmati di questi droni che sono chiaramente degli UFO, cioè non sono... Ecco, molti di questi velivoli che hanno l'aspetto di oggetti di luce poi diventavano dei droni. E John Melam, che è il sindaco del New Jersey che li ha filmati, proprio li ha filmati mentre si trasformano in droni tipo quelli nostri. Vedete come si muove in maniera erratica l'oggetto? That's my camera. I had to go running and get my camera. Nobody Guardate was come gonna riparte, believe si ferma di colpo. Quindi ha tutta una serie di manovre che ovviamente dimostra che non può essere comunque un drone terrestre. Guardate come illumina le fronde degli alberi, diminuisce la sua luce, l'aumenta. Jesus Christ. Gesù Cristo, dice il testimone, sale in alto. Bellissimo questo avvistamento. Un altro è un classico UFO triangolare con le luci verdi, ampiamente avvistato in Belgio negli anni 90, anche in questo caso l'aviazione militare belga cercò di inseguirli e di abbatterli, ma le accelerazioni erano impossibili. This is a video of the Morris County drones with characteristic triangle lights Un on drone the back. con luci triangolari. Bellissimo video. L'ultimo è nel New Jersey, anche questo, Hampton, ed è stato registrato da una telecamera di sicurezza, di vigilanza. È caduto un drone? Ecco qui 2 classici UFO, vedete? Che passano davanti alla telecamera di questa casa. A questo punto vediamo un po' la portata degli avvistamenti. Questa è la cartina che mostra gli avvistamenti sopra gli Stati Uniti d'America. Diciamo questi statisticamente, quelli verdi sono gli avvistamenti attuali. Quindi gli Stati Uniti sono sotto controllo assiduo dell'aviazione extraterrestre perché è da lì che può partire l'attacco nucleare alla Russia e alla Cina. Vedete quante ce ne sono poche nelle altre zone? Ne abbiamo un po' intensi qui, Città del Messico, qui c'è Puerto Rico, vedete quanti ce ne sono dove ci sono importantissime basi militari americane, Costa Rica. Chi c'è qui? Gli inglesi. Quindi Stati Uniti, Inghilterra, che sono il cuore satanico e violento della NATO, che vuole attaccare la Russia e la Cina con armi atomiche, è sotto controllo dell'aviazione extraterrestre.